Sabato 2 giugno 2018 al Palazzo Pretorio di Buggiano Castello si è conclusa a pochi minuti la presentazione al pubblico e alla stampa della mostra di Roberto Venturi, che vedete inquadrato alla mia destra, alla sinistra per chi sta guardando in questo momento il televisore, dal titolo Paesi, Nature e Figure. La mostra è curata dall'architetto Canepari, che vedete all'altro mio lato, per conto dell'Associazione Culturale Buggiano Castello, che ospita nel Palazzo Pretorio la mostra fino al prossimo 4 agosto. Colgo l'occasione per ricordare ai telespettatori che la mostra sarà aperta tutte le domeniche con ingresso libero dalle 16 alle 19, altre aperture su appuntamento telefonando al numero che ora metteremo in sovraimpressione 320 9110 367. È una sede espositiva che si presta anche alle visite di gruppo, alle scolaresche, ai gruppi artistici della nostra regione, ce ne sono tantissimi che potrebbero organizzare anche una visita di un giorno non solo alla mostra ma anche all'intero castello di Buggiano, che è un gioiello, una preziosità della nostra regione che vale la pena di venire a vedere o di ritornare a vedere per chi lo avesse fatto negli anni precedenti. Allora, architetto, come nasce questa mostra, che è un vero e proprio inno alla montagna pistoiese? Qui siamo un po' decentrati rispetto all'Orsigna, la località tanto cara a Tiziano Terzani, ovviamente anche a Roberto Venturi perché c'è nato, e poi vorrei che lei, come curatore della mostra, invitasse i telespettatori, spiegandone i motivi, a non perdere l'occasione di venire a visitare questa esposizione e il Palazzo Pretorio che la ospita. Sì, intanto il Palazzo Pretorio viene aperto tutte le domeniche nel pomeriggio dalle 4 alle 19 e gli altri giorni su appuntamento. Questo palazzo l'abbiamo in gestione del comune, ma noi siamo un gruppo di volontari che teniamo in piedi questa organizzazione che è l'associazione, quindi abbiamo molte difficoltà ma abbiamo anche molto entusiasmo per fare queste cose. È una mostra che mette in evidenza una qualità altissima della pittura contemporanea e che però fonda le radici dentro una storia, una tradizione culturale che è la nostra, diciamo della Toscana. Quindi questi paesaggi così disegnati credo che non sono mai stato, ma credo che li ritroveremo nella loro identità antica. Un bel biglietto promozionale per l'Orsigna. Sì. E Orsigna, come i telespettatori ben sanno, era il paese scelto da Tiziano Terzani perché lì riviveva i silenzi, le meditazioni, l'ascetismo che trovava solo in paesi molto lontani dall'Italia. Lei so che era amico di Tiziano Terzani. Sì, l'ho conosciuto e mi aveva fatto degli elogi anche per come avevo iniziato a restaurare la casa. E mi ricordo che lui diceva che le montagne che io dipingevo erano non curate dall'uomo, come se fosse passato tanto tempo così, lasciate allo stato selvaggio. Ecco. Quindi lei non solo ha raffigurato il paesaggio dell'Orsigna, della montagna pistoiese, ma anche quello dei suoi ricordi, della nostalgia. Quello che io ricordavo. Ho cercato di idealizzare quei luoghi. Cosa rappresenta nella sua carriera artistica, anche se lei ha detto io l'ho un po' trascurata come carriera artistica, l'ho lasciata un po' sul binario laterale? Sì, ho lasciato, sono stato al di fuori del commercio dell'arte. Però sempre lavorando intensamente, dipingendo sempre intensamente. È solo quello che lei sentiva, sì, di dovere e voler. Ho sempre dipinto quello che sentivo, sì. Va bene Roberto, a questo punto non ci rimane che invitare, architetto, i telespettatori dal 2 giugno al 4 agosto, quindi un arco di tempo importante, 2 mesi di tempo per venire al Palazzo Pretorio di Buggiano Castello, i giorni festivi, cioè le domeniche dalle 16 alle 19 con ingresso libero, e se c'è la possibilità, la volontà di visitare la mostra, la possibilità è data dagli organizzatori, cioè dall'Associazione Culturale Buggiano Castello, telefonando al 320
911 0367. Vi ricordo che la mostra ha anche il patrocinio del Comune di Buggiano. La mostra è stata inaugurata ufficialmente pochi minuti fa da Andrea Taddei, sindaco di Buggiano, e da Antonio Disperati, presidente dell'Associazione Culturale Buggiano Castello, un'associazione che vanta ben 47 anni ininterrotti di attività al servizio ovviamente della comunità buggianese, ma anche della cultura e dell'arte. Ne parlerà ovviamente il presidente nel suo intervento, ma prima iniziamo il servizio con il sindaco che ha, come vedete dalle immagini, poco fa ha dato il benvenuto al numeroso pubblico presente al vernissage e ora deve lasciare il castello perché ha altri impegni istituzionali che lo attendono. Sì, in occasione appunto dell'inaugurazione ho potuto apprezzare ancora una volta e far apprezzare al pubblico presente il lavoro, la bontà del lavoro e la qualità del lavoro della nostra associazione culturale buggianese, che appunto ormai da decenni presta la sua opera in favore della cultura, tanto da far diventare Buggiano Castello ormai un centro sempre presente nelle iniziative culturali delle varie stagioni che si susseguono su Buggiano Castello con l'estate buggianese. Grazie al sindaco di Buggiano. Vogliamo, Presidente, cogliere l'occasione per invitare i telespettatori non solo a venire a visitare questa mostra, ma a seguire anche gli eventi dell'estate buggianese, dei quali ci ha parlato nel suo intervento poco fa il sindaco. Grazie, lo faccio volentieri. La mostra vi ricordo che è aperta tutte le domeniche pomeriggio dalle 16 alle 19. Ingresso gratuito naturalmente. È una mostra veramente ben organizzata, ha un catalogo che la descrive con una stampa ineccepibile, dei colori fantastici, dal vivo. È una mostra importante per noi. La mostra è accompagnata da un pregevolissimo catalogo pubblicato dalla prestigiosa Polistampa di Firenze, oggi rappresentata dal suo patron Mauro Pagliai. All'altro mio lato c'è il professor Roberto Giovannelli, che invece ha curato l'edizione del catalogo, ribadendo una collaborazione con Polistampa che risale non so a quanti anni, la notte dei tempi. A molti anni, sì, sì. Ho segnalato Roberto Venturi, all'architetto Canepari che dirige questa attività culturale a Buggiano Castello. Venturi che merita attenzione per la direzione che lui dedica come atto d'amore al paesaggio della campagna pistoiese. Mauro, tu durante il vernissage hai detto una cosa intelligente, importante, sei stato applaudito per la qualità del catalogo, però hai detto i cataloghi li facciamo bene, ma quello che fa belli cataloghi, importanti cataloghi sono i contenuti. Sì, mi preme dire che Roberto ha portato Venturi da me, persona che non conoscevo, però come avete detto voi, anche da quello che si vede in mostra, volevo aggiungere... Una sorpresa, è stata... Sicuramente, non avete notato, o perlomeno non è venuto fuori, che lui ha degli interni eccezionali, si vede che è un uomo che tiene alla famiglia e ci sono dei quadri proprio che sono degli spaccati familiari notevolissimi.